Si ha cappottato i matrici Si ha cappottato i matrici Si ha cappottato Si scala, eh Oh, fai, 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 fai Fai, fai, fai Però hai mezziseri che fassano a primo colpo Non li sto riprendendo No, ma lui ci diventa Riprendi, riprendi Vedi la ballerina che fa Guarda la ballerina, guarda Devo avere un po' più di inerzo Lino, vira di là tu, Lino No, che ti salta addosso Ti salta addosso Lino Riprendi, riprendi Vai Ragazzi, basta Ragazzi Ho capito Saliva secondo me Ce la fa, Peppe Vai Scusa Roberto C'è stato un momento che hai pensato che non ce la facevi Ma che pena Quindi non ti sei ricordato che avevi un Toyota Non ti sei ricordato che avevi un Toyota Non ti sei ricordato che avevi un Toyota E quindi non c'è stato questo pensiero No, no, no Ok Prendi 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 Prendi